Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen. Io dono e consacro al Cuore Adorabile di Nostro Signore Gesù Cristo la mia persona e la mia vita, la mia famiglia, il mio matrimonio, le mie azioni, pene e sofferenze per non voler più servirmi da alcuna parte del mio essere che per onorarlo, amarlo e glorificarlo. È questa la mia volontà irrevocabile, essere tutto suo e fare ogni cosa per suo amore, rinunciando di cuore a tutto ciò che potrebbe dispiacergli. Ti scelgo, o Sacro Cuore, come unico oggetto del mio amore, come custode della mia vita, pegno della mia salvezza, rimedio della mia fragilità e incostanza, riparatore di tutte le colpe della mia vita e rifugio sicuro nell'ora della mia morte. Sì, o Cuore di bontà, la mia giustificazione è presso Dio, tuo Padre, e allontana da me la sua giusta indignazione. O Cuore amoroso, pongo tutta la mia fiducia in te, perché temo tutto dalla mia malizia e debolezza, ma spero tutto dalla tua bontà. Consuma dunque in me quanto può dispiacerti o resisterti. Il tuo puro amore si imprima profondamente nel mio cuore, in modo che non ti possa più scordare o essere da te separato. Ti chiedo, per la tua bontà, che il mio nome sia scritto in te, poiché voglio concretizzare tutta la mia felicità e la mia gloria nel vivere e morire come tuo servo ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, ame. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli, ame. Sacro cuore di Gesù, confido e spero in te Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Amen